USA 1885. Hall. Salem. Da New York a Boston passando per Salem. Dopo il successo della prima macchina per scrivere, la Hall New York, brevettata da Thomas Hall di Brooklyn, l'azienda introdusse una versione migliorata che prese il nome dal luogo di produzione, ovvero Salem del Massachusetts. Il modello Salem è lo stesso del precedente, si distingue soltanto per la piastra porta indice fatta in acciaio blu che sostituisce quella in nichel della HNY. La scrittura avviene selezionando la lettera desiderata con l'indicatore, che, premendolo, stampa la lettera sul foglio. Veniva venduta in una valigetta rettangolare con finitura mogano noce.